Mario Novaro, che qui vediamo primo a destra fra i compagni di studio a Berlino nel 1893, nasce a Diano Marina il 25 settembre 1868. Dopo gli studi liceali si trasferisce in Germania, dove nel 1893 si laurea in filosofia a Berlino, con una tesi sul pensiero di Malebranche. Nel 1891 consegue anche la laurea italiana a Torino, pubblicando subito dopo, sulla prestigiosa Rivista Italiana di Filosofia, un saggio dedicato a Il concetto di infinito e il problema cosmologico. Sposatosi con Maria Tarditi, ritorna a Berlino, dove insegna. Nel 1895 nasce il primo figlio, Guido, cui seguirà 2 anni dopo l'amatissimo Cellino, destinato a cadere, appena ventenne, durante il primo conflitto mondiale. Richiamato dal padre Agostino per lavorare con i fratelli nella ditta dell'olio intestata alla madre Paolina Sasso, Mario Novaro torna ad Oneglia, dove, dopo un periodo di insegnamento nel locale liceo ed una breve parentesi di impegno politico nelle file del Partito Socialista, trova modo, pur occupandosi dell'industria paterna, di continuare a coltivare interessi letterari e artistici attraverso la direzione di La Riviera Ligure. Leggiamo da una lettera ad Ennio Contini del 15 giugno 1942. Quanto alla rivista Riviera Ligure, non saprei proprio cosa dirvene, a parte l'opera continuata di Boine con Plausi e Botte, fu soltanto un'anticipata antologia della poesia e prosa letteraria di quel ventennio. Se feci qualche ingiusta esclusione, non furono forse che 3 o 4, e senza cattiva intenzione. E se accolsi qualcuno che non meritava, non furono troppi. Del resto favorì i giovani promettenti e che non avevano ancora un nome riconosciuto. Con queste parole, Novaro, ormai vecchio, riassume con intelligente modestia la sua esperienza di direttore della rivista. La dimensione culturale non gli sfugge neppure, come vedremo, quando Riviera cessa le pubblicazioni e la sua bellissima biblioteca, oggi conservata a Genova presso la fondazione a lui dedicata, dimostra la vastità degli interessi, la profonda conoscenza dei classici, l'attenzione agli autori stranieri, dal grande Goethe ai moderni Whitman, Baudelaire, Rimbaud. Si può dire che nel corso della sua vita Mario Novaro abbia tenuto fede ai consigli impartiti al figlio Guido, in una lettera del 23 settembre 1908. Poiché non è né per far piacere ai genitori, né per ottenere la promozione che si deve studiare, ma perché il sapere è per se stesso un bene grande. Novaro muore a Ponti di Nava nel 1944. Murmuri ed echi, questo il titolo del libro, esce in 5 diverse edizioni, dal 1912 al 1941. Una sesta edizione definitiva è uscita nel 1975, per cura di Giuseppe Cassinelli. La poesia di Murmuri ed echi è fortemente legata alla formazione filosofica del suo autore e gli stessi temi principali risentono delle riflessioni novariane sulla natura che viene contemplata e descritta con occhio religioso, sull'esistenza che viene accettata senza drammi o ribellioni, sul contrasto fra una realtà in continuo mutamento e una volontà di durare nella bellezza delle cose del mondo.
Tondo d'erba, da questo punto di vista, è una delle composizioni più significative di Novaro. L'ansietà filosofica, che in altre occasioni riduce le poesie a frammento intimo, si risolve in canto. Il poeta, con qualche raffinatezza letteraria, si abbandona alle inaspettate possibilità che la sensibilità gli offre. Le immagini si moltiplicano in una continua oscillazione fra gusto descrittivo e vibrazione interiore. Scrive a proposito Giorgio Caproni: C'è al fondo il D'Annunzio di Alcione, certo, ma ciò che lì era sensualità o rapimento mitico, qui diventa condizione dell'anima nostra, dell'anima ligustica in particolare, nutrita di luce ed aridità, e con un'infinita tentazione verso il dissolvimento che una buona volta ne plachi l'ansia di mare. Ma ascoltiamo parte di Tondo d'erba. Mi cuocio al sole, fra un leccio, un pino, un ulivo e un tondo d'erba al sole, con rossi cardi timi sfioriti, acerbe spighe d'avena che dondolano sul mare. Altro non vedo che questo tondo d'erba alto sul mare, e mi cuocio al sole, tra voli di farfalle, sparsi canti di uccelli, ansia di mare. Buio e luce. Ho gridato un tempo, fui triste tanto da volerne morire, per tanto mistero del mondo, tanto buio dell'anima. No, io non ricordo, ingenua la vita, così lucida ogni cosa. Tutto nella pura luce è fiore, meraviglia eterna che trema. Fioretti, pure c'è qualcosa di troppo serio nel mio sentire. Perché non sono leggero come questo pappo di soffione che vola? Non ho la incuranza di questa cresta di onda che spuma appena, della cinghia del pescatore con la rotella di sughero in cima che s'attorciglia alla fune sgocciolante della rete per tirarla a riva, di questa pozza che specchia il sereno, specchia il mondo e ogni cosa, di questa vela grande quanto il sereno che si asciuga al sole sbattendo stracca al pennone, della buccia d'arancio che galleggia gettata dal transatlantico in prossimità della costa tornando dall'America, o del mugghio del transatlantico che saluta qualcuno qui del paese col bianco fiocco di vapore che ne dà prima l'avviso, del ragnatelo nuovo, finito, che aspetta il sole per luccicare al mattino, l'ancora che entrando in porto precipita dalla nave con lieto fragore, pieno di cose nuove. Il pescatore che fuma rammentando seduto la lunga rete sul molo, fra il pollice e l'indice del piede nudo, rialza la rossa rete, cotta nell'acqua di pesta corteccia di pino, nelle caldaie al mare, fra l'acre odore e fumo di stipa d'olivo. Il marinaio che in alto mare, acqua e cielo, con la pipa in bocca fuori del veliero aggrappato sul liquido cobalto puro, fa di corpo tranquillamente, poggiati i piedi nudi sulla catena di prua. I manoscritti di Mario Novaro, in nostro possesso, ci mostrano un autore assai attento al lavoro di Lima, mai contento dell'ultima stesura delle sue liriche. Le correzioni che vediamo su questo primo manoscritto di Vita Nostra non costituiscono che una minima parte di quelle che il poeta porterà ad uno dei suoi testi più sofferti. Quando mio padre partì,
affascinato dalla luna, sussurrava al mare a piè della casa il canto suo notturno più penetrante di dolcezza e dolore e delirio. Oh cari volti svaniti, con voi godemmo, con voi soffrimmo, né più mai vi riavremo accanto. Per lunghi giorni fu la vita esile proda su nera voragine immensa. Ma perché tanto grande la morte, se non perché è tanto più grande la vita? Luce è la vita e ombra sua la morte. Un tempo, nella mia prima adolescenza, il dolore della esistenza per gli interni veementi dubbi e contrasti sulla vita e la religione e il sapere e i grandi misteri del mondo mi aveva condotto a una massima che nella morte trova l'unico sollievo. Io a conforto mi dissi allora per molto tempo, nei momenti più dolorosi e stanchi: alla morte ci si arriva. Cari tempi, tuttavia, anche allora la vita aveva il suo buon sapore. Oh, il suo miglior sapore, che non è quello dolce. Ricordo, m'ero fissa dinanzi la scritta, con l'animo che vince ogni battaglia, e nelle tenebre del pensiero più fondo io mi immersi gran tempo per uscirne straziato. Per anni, l'infinito mi assorbì e torturò. Non vi gittai l'occhio a fondo con Zenone d'Elea e gli altri pochi. Chi poi mi snebbiò l'occhio offuscato dall'ombra dell'infinito, se non tu, o raro amor mio, e i frutti lieti del nostro amore? Amore, morte, desio senza fine, chi vi contiene? Serenità vi affrena, come quando tua meraviglia sono gli occhi ceruli dei bimbi, stupiti, quali i fioretti della primavera fissi nel sole, o come quando tu contempli i cieli nitidi e sereni, cui l'anima è fiore, come spuma al mare. Cenere fu il pensiero, aurei tra verdi fronde arrisero i pomi della vita. Rise la semplice vita dell'ampio respiro circonfusa nel finito da un'aura di infinito, e salimmo i monti perché l'anima, spumeggiando tra le nevi e il sole, ancora prorompesse nel grido il tuo aiuto, o poesia, che io sopporti la felicità. La morte del padre, che ha lasciato un segno profondo in Novaro, consente di aprire spazi di riflessione che si distendono in una invocazione sincera alla poesia, all'atto stesso della creazione artistica. Il tuo aiuto, o poesia, che io sopporti la felicità. Novaro è consapevole che la poesia non può essere un fatto clamoroso, pubblico, e pertanto ad un giovane ammiratore scrive l'11 luglio 1912. Ciò per spiegarle come io, col dirle che il silenzio non nuocerà al mio libro, intendevo dire che esso vivrà anche malgrado il silenzio. Mi è molto caro il suo spontaneo, fresco consenso, la cultura filosofica che appare in murmuri ed echi, così semplice e piena, mi è costata anni di tormento, e certe vedute mie, che paiono fiori spontanei di sentimento e contemplazione, sono frutto di studi e meditazioni infiniti che hanno qui trovato alla fine una espressione limpida. Hai tu mai meditato che la vera saggezza e filosofia non mostra come il Tao,
e che non deve mancarle il respiro negli aperti campi, nella via e sotto le stelle. Il riferimento al taoismo in questa lirica, Murmuri ed echi, che dà il titolo al volume, non è casuale. Novaro, infatti, è profondamente influenzato dal taoismo, non solo nella sua attività di scrittore, ma soprattutto nel modo di intendere la vita. Nel 1922 pubblica nella collana Cultura dell'anima, presso l'editore Carabba, una scelta di brani del filosofo cinese Chuang-Tzu, dal titolo Acque d'autunno, destinata a numerose edizioni. Anche l'attenzione verso il taoismo indica in Novaro la presenza di una forte componente etica, presente, d'altra parte, in molta della poesia ligure del Novecento, da Novaro a Boine, Sbarbaro, Montale. Il linguaggio novariano, così scabro, infine, lascia spesso il posto ad una tendenza, come ha rivelato Gaetano Mariani, a sfumare le immagini e le stesse espressioni. Anche in questo Novaro rispetta il carattere ligure, sempre scontento, della scarsa fascia di terra e teso all'avventura oltremare e per contrasto desideroso, una volta lontano dalla terra, di un ritorno alle radici. Il poeta fonde questi tratti con le profondità della filosofia orientale. Ascoltiamo il suo Chuang-Tzu. Il Tao spiegato non è il Tao. Le parole che vogliono dimostrare non raggiungono lo scopo. Amore professato nulla compie. Disinteresse che si vanta puro non è genuino. Coraggio che si fa temerario è senza effetto. La conoscenza che si ferma ai confini dell'inconoscibile è la più alta.